L'articolo 6 della Costituzione sancisce che tutti i cittadini hanno pari dignità sociale e sono uguali davanti alla legge, senza distinzione di sesso. Questo significa che la legge non possa prevedere che alcuni delitti non siano considerati tali se commessi verso un determinato sesso. Qualsiasi delitto deve riguardare esplicitamente qualsiasi sesso e razza. La legge deve essere neutrale, deve riguardare tutti gli individui e quindi nel testo non potrà mai riferirsi esclusivamente ad un certo gruppo di individui. Qualsiasi delitto deve essere punito indipendentemente dal sesso e dalla razza di chi coinvolto. Una legge sessista non ha alcun valore giuridico in quanto contrasta con l'articolo 6 della Costituzione. Un uomo può subire violenza domestica esattamente come avviene per una donna. Un delitto non può essere considerato tale solo se commesso nei confronti delle donne, mentre se a subirlo è un ermafrodita o un uomo, non è da considerarsi un reato. Se in una coppia omosessuale la compagna dovesse subire violenza domestica, questa violenza deve essere considerata tale anche se la compagna in questo caso è un uomo. Qualsiasi legge che faccia discriminazione tra sesso o razza non ha alcuna valenza giuridica in quanto anticostituzionale. I politici costituiscono l'organo legislativo del nostro paese, questi sono impegnati più che a fare leggi giuste, a fare propaganda e ad accrescere la propria popolarità ed è per questo che usano l'impeto provocato dai fatti di cronaca per produrre leggi anticostituzionali che però hanno il pregio di illudere la gente che si stiano adoperando a risolvere i problemi che affliggono il paese. I politici sono più intenti ad accrescere il proprio carisma creando leggi che cavalcano l'onda della foga provocata dai fatti di cronaca, accentuati dai media che loro stessi controllano, anziché legiferare contro i problemi provocati dalle caste che loro stessi rappresentano e che quindi non vogliono combattere. Diana, la sicurezza di ciò che è familiare, la tranquillità della ripetizione. Porca vacca!